Un nuovissimo acceleratore per le cure radioterapiche, con un avanzato software di intelligenza artificiale che a ogni seduta adatta le terapie ai cambiamenti che intervengono in ogni paziente. Uno strumento all'avanguardia è entrato in servizio in questi giorni allo IOV di Padova, che confronta direttamente sulla console le immagini raccolte al momento con quelle precedenti usate per il trattamento. Intuitivamente si capisce l'importanza questo, di questo tipo di procedura che ci permetterà di dare una dose adeguata al volume tumorale risparmiando gli organi sani adiacenti in modo prima impossibile. Si chiama terapia adattativa. Il neoacquisto per la radioterapia dell'Istituto Oncologico Veneto è la prima piattaforma di questo tipo per il trattamento dei tumori installata in una struttura pubblica. È costata 5 milioni e mezzo di euro, 500.000 dei quali con fondi destinati alla ricerca. Macchina pronta, inaugurata, partenza. Credo che questo sia un bel risultato e che darà impulso non solo ai nostri pazienti ma anche alla ricerca, che è un altro punto nodale dello IOV, che è un istituto di ricovero e cura a carattere scientifico.